Ciao a tutti ragazzi e ragazze, come sempre siamo nel mio canale di Samu Company. Oggi proverò a giocare a Subway Surf. 3, 2, 1, via, che il gioco abbia inizio e buona visione ragazzi e ragazze. Proverò a giocarci, ma non ci giocherò tanto, ci giocherò al massimo 3 minuti. Ok ragazzi e ragazze? Sta caricando. Vedete ragazzi, sta proprio caricando. Speriamo che ci mette poco perché il video deve durare al massimo 3 minuti. Ragazzi e ragazze, siamo già 1 minuto e passato. 1 minuto e passa. Ecco ragazzi e ragazze che stiamo giocando. Ah, devo mettere pure la data in cui sono nato, va bene ragazzi e ragazze. Luglio del 2003. Ok ragazzi. Vamos! Vabbè, vediamo che durano anche più di 3 minuti storici. Adesso andrò avanti. Però 1155 ragazzi e ragazzi, fino al mio record. In tutto però 1319. Ok, proverò a fare l'ultima partita ragazzi e ragazzi. Vediamo se posso stare in classifica. Vedete, già ho superato 2 ragazzi e ragazzi. E c'è 2 non superato. Al primo colpo. Vedete il primo quanto costa? Ma che costa? Madonna. L'ultima volta ragazzi. Stiamo iniziando a fare l'ultima. Stavolta dovrei fare di più.
ragazzi. Eccolo questo, ragazzi. Ok ragazzi e ragazze, siamo già a 5 minuti e passo del video. Vabbè, io vi saluto ragazzi e ragazze, ci rivedremo in un prossimo video di Samu Company. Come sempre iscrivetevi al mio canale di Samu Company e lasciate sempre un like a tutti i miei video di Samu Company. Ovviamente anche a questo, di Samu Company. Ok, ciao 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 e al prossimo video di Samu Company. Ciao ciao ciao.